Una vittoria per centrare la matematica certezza di vincere questa Pool Salvezza con 3 giornate di anticipo. Dallo stadio Amerigo Liguori di Torre del Greco, un caro saluto e buon Pomigliano Milan da parte di Francesco Specchia. Cross in mezzo, esce in qualche modo Dubkova, raccoglie palo clamoroso da posizione favorevolissima Dubkova. Secondo palo, Goscia di testa, è un gol bellissimo quello di Goscia Messias che va di testa, una pallonbella perfetta sul secondo palo, nulla può Gaviglie, vantaggio Milan 1-0 su Pomigliano al minuto 5. Colpo di testa perfetto. Loran si accentra, lo scarico dietro ancora per Cernoia che può imbucare così. Igé non arriva, il pallone torna però a lei, carambola, sbagliamo un gol importante. Rivediamo Dubkova, apertura per Sofia, traversone sul primo palo, allontanato, arriva Guagni, la parata di Gaviglie si distende, nega il gol ad Alia Guagni, il raddoppio per il Milan. Alia Guagni come un falco è arrivata su questa palla e arriva la prima doppietta con la maglia del Milan per Goscia, ancora da calcio d'angolo, ancora di testa, inzuccata prepotente della polacca che ancora una volta vicino al quinto minuto però della ripresa trova il raddoppio. Pomigliano 0 Milan 2. Apertura per Loran, controllo complicato, traversone, chiusura di Fusini, Rubio da fuori, brava a tenere il pallone basso. Ferrario, Nambi verso Simanowski, da due passi mette dentro al 73° minuto Simanowski. Pallone sul secondo, incredibile, sfioriamo il terzo gol e sfiora la tripletta Goscia. Cambia gioco bene qui Simanowski. Rabot che trova incredibilmente un gol clamoroso di Pomigliano, mai in partita, ma con un corner e un tiro da 30 metri trova un incredibile ed insperato pareggio. Finisce qui e grande esultanza per Pomigliano che resta vivo in questa Serie A. 2-2 il finale, doppietta di Goscia per il Milan. Un caro saluto da parte di Francesco Specchia.